La prima volta che ho conosciuto l'arte, Sacella è trovandata in una prigione Rappresenteremo sulle tavole del nostro palcoscenico Un'opera di Shakespeare, il Giulio Cesare Guardario Bonetti, nato in 16971 Quanti secoli a venire Vedranno rappresentata da attori Questa nostra grandiosa scena I regni non ancora nati E linguaggi non ancora inventati E quante volte Cesare dovrà sanguinare sui sceni di teatri Come anche qui, oggi In questo nostro carcere È brutto i suoi amici Sono un uomo d'onore Grazie per la visione Grazie per la visione